Vivi la lana! Tanto c'è Lip! Vivi la lana! Tanto c'è Lip! Lip! Con la naturale delicatezza della lanolina è una vera e propria cura di bellezza per la lana e i capi delicati. Questo è il tuo regalo? Sì, ma dell'anno scorso. Vivi la lana! Tanto c'è Lip! Grazie!